io non sono abituato a parlare molto, no? mi piace parlare poco, però sono contento di essere qua, di essere venuto, contento e onorato che mi abbiano dato il premio che mi stanno dando il Monotone. Quindi per me è un piacere e un onore essere qua per quello. È un piacere e un onore essere qua anche con voi, parlare. Io non sono uno che ha una grande parlantina, però mi piacerebbe che comunque da questo incontro rimanga qualcosa, no? E allora cerco di darvi qualche piccolo viaggio, qualche piccolo suggerimento. Io ti faccio una spalla, no? Non mi permetto. Vi do qualche suggerimento su come si possono praticare le punizioni, ok? Magari a qualcuno può interessare. Ok? Vabbè, detto che, premesso che come tutte le cose, no, nessuno è nato imparato, come dicono gli interni. Quindi anch'io per poter diventare bravo a tirare le punizioni ho dovuto dedicarmi ogni settimana una fetta di tempo per poter praticare quest'arte, ok? Però ci sono alcune indicazioni che vi possono essere utili per praticare meglio. Okay? Allora, devo scrivere qui. Spero che riusciate a vederlo. Allora, riuscite a vedermi, no? Sì. Avete la barriera, un ostacolo di fronte a voi. La palla sta sotto a livello del terreno, quindi dovete dargli una traiettoria che salga inizialmente e che poi scenda, ok? Perché deve superare l'ostacolo e poi si deve abbassare. Okay? Quelli che sono bravi a calciare tirano la palla in questo punto. Poi ve lo dico a voi. Ok? La palla quando la piazzate per terra va colpita qua. Ok? Spiegate un po'. Accerchiato. Allora, se io devo tirare una punizione, la barriera è là e la porta è dietro, okay? Io devo arrivare a colpire la palla, la devo colpire qua, okay? Questa è la posizione della palla. No, non di piatto. Di collo, bravissimo. Con quale parte del piede? Me lo fai vedere? Questa. Bravo, guarda, si deve colpire la palla con questa parte qua, la senti? Questa parte qua, la devi dividere la scarpa qua e lì va colpita, ok? Non mi posso disegnare la mia scarpa perché sennò mia moglie mi ammazza. Però, allora, quello è il punto da colpire la palla. L'altra cosa importante, come vi ho detto, è il piede d'appoggio. Allora, se io metto il piede d'appoggio qua e vado a colpire qua la palla possibilmente gira solamente, però va dritta e non si abbassa. È una questione di, come si dice, meccanica. Il piede d'appoggio, se lo mettete qua, potete solo colpire la palla dritta per dritta e la palla va dritta, ma per poterla girare e far abbassare, come detto io, il piede d'appoggio va messo leggermente di fianco e un po' più indietro, ok? Questo è molto ma molto importante, perché se voi mettete il piede d'appoggio qua e colpite la palla di collo, come dico io qua, la palla cosa succede? Va in alto. Spostatevi. Io faccio il portiere, spostatevi. Allora, ok? Allora, guardate bene. Proprio ho bisogno di uno che si metta là con la portiere. Voglio vedere l'allenatore in calcio. Ha giocato anche al Cagliari. Per fortuna mi hanno mandato via. Allora, dicevamo, sentite tutti, no? Allora, se io metto il piede d'appoggio qua, la colpisco così, a giro, la palla, guardate cosa fa. Ok? Noi vogliamo che la palla giri in questo modo, non in questo modo, ok? Allora, piede d'appoggio qua, la caviglia deve essere abbastanza rigida, leggermente aperta, ok? Vedete tutti, no? Okay? Fategli un po' di spazio. Prendi la palla, cerca il bambino, sposta la palla.
Prendi la tuppa. La faccio un po' più alta. Un Certo. portiere. No, però, secondo me andiamo nella porta perché... Magari È una... si rovina le scarpe nuove, io... no, poi non posso andare dal Perché quello è un portiere? Ok, allora, noi vogliamo la palla che gira in quel modo là. Allora, questa è la... Adesso è uscito. Una certa quantitativo de energía, ¿no? de orza. Si esas orzas no las dedicamos a esos árboles, cosas productivas, poi si perdono. Invece di poter raggiungere un certo risultato, raggiungi un minore. Quindi hanno due nasi, si crescono gli allenamenti. Per esempio, crescono gli allenamenti, questo gelo mi cambia a tutta una serie di cose. Salire dopo, l'energia che tens a disposizione non è se stessa e quindi il risultato non sono se stessi. Devi entrare in quest'ordine delle idee. Non è se tu andai più di altri, tu hai l'energia se stessa, però se ti dedica di più per una cosa, là è meglio. Capito? Scusa. Imparare a essere un maestro in qualcosa deve dedicare 10.000 ore a quell'attività. Io ne ho dedicate come tu, come d'altronde anche tu. Perché quando fai una cosa, il fatto che lo sai, sembrano tante 10.000 ore, ok? Sembrano tantissime, ma quando le fai ti piace, ci metti passione e entusiasmo. 10.000 ore sembrano 2 ore. Questa è la differenza. Ok, auguri, in bocca al lupo, grazie per l'ascolto. Forza Bollore! Quel cappuccio almeno. Francesco, togli il cappuccio a quello. A quello. All'altro. Così. Dai, dov'è Mariella? Perché non è andato? Allora, buonasera a tutti e a tutti, benvenuti. Questo è un consiglio comunale formale, come vedete ci sono tutti i consiglieri, c'è il segretario comunale, solo che un consiglio comunale un po' particolare, si tiene una volta all'anno, questa volta siamo al 9° anno se non sbaglio. Ha a che fare con un ordine del giorno diverso dalle solite storie burocratiche delle quali a volte o spesso si occupa il Consiglio Comunale. E il primo punto all'ordine del giorno è l'assegnazione onorificenza mammutone ad onore a Gianfranco Zola. Io voglio solo dire per quanto riguarda Gianfranco che è una di quelle persone che divenne in Ghana, ha detto degli motire Gianfranco, no? Mi riuscirebbe difficile chiamarlo signor Gianfranco, Gianfranco. Questo significa che forse la cosa che più mi colpisce, anche perché io chiedo scusa all'interno di una situazione dove sono tantissimi gli atleti, calciatori eccetera, semplicità, con i tempi che corrono è una materia che scarseggia sempre di più, dove tutti sembra anche spesso senza avere i titoli che debbano essere protagonisti chissà di che cosa, ecco lui non è questo, trapela subito quello che potrei chiamare quasi anche l'umiltà. L'assessore allo sport ripercorrerà velocemente quella che è stata la vita, quella che è tuttora l'impegno per lo sport di Gianfranco. Buonasera a tutti. Allora, sono orgogliosa di presentare da appassionata sportiva Gianfranco e provo insomma a farvi un riassunto della sua carriera agonistica agli inizi, insomma quando iniziò a giocare nella Corrasia di Oliena
Poi nell'84 passò alla Nuorese. Nell'86 si trasferì a Sassari per indossare la maglia numero 8 della Torres, appunto. Successivamente fu trovato nella C1 da Luciano Moggi e fu acquistato così dal Napoli e con questo esordì in Serie A nel 1989. Ottiene il riconoscimento di migliore giocatore del campionato e nel 98 vinse la Coppa d'Inghilterra, la Coppa delle Coppe e la Supercoppa UEFA. Nel luglio del 2006 è diventato consulente tecnico della nazionale Under 21 e attualmente è testimone dell'UEFA per la zona dell'Asia. L'emerito Presidente della Repubblica Francesco Cossiga, anche lui che chiaramente è politico che ha raggiunto i massimi livelli della carriera politica. Siamo andati avanti poi nel 2005 con un musicista, uno jazzista, Paolo Fresu, che chiaramente promuove nel suo settore la nostra isola. Più avanti nel 2006 con Maria Giacobbe, una scrittrice. Più avanti nel 2007 Don Usai, che sapete tutti si vive una situazione un po' particolare in questo periodo. A Gianfranco Zola, che non aggiungo niente, hanno già detto tutto e forse gran parte di quello che avrebbe detto chi mi ha preceduto. C'è un pulsante. Mauro? Don Pietro, Grazie. Onore ad onore. È bene rimarcare che a volte ci distraiamo, parliamo solo del Mamuzzone, si pensa di essere il Mamuzzone e il Salvadore, perché entrambi uno senza satiro non servono a nulla. All'anno 2011 c'era Gianfranco Zola, sportivo di fama internazionale, che ha saputo distinguersi per la sua professionalità e umanità. Importante punto di riferimento per i giovani nella trasmissione dei valori del rispetto, della serietà e dell'impegno. Detto così sembra semplicissimo. Grazie. Gianfranco, indossa la maschera. La devo mettere? Sì, sì. Ce lo sai. Metti quella. Metti quella. Poi però mi riesce difficile. Magari qualcuno adesso mi dice tieni la testa Ok. Allora, innanzitutto mi scuso in anticipo se magari mi emoziono un attimino, anche perché per me è molto più semplice stare davanti con un pallone a 40.000 persone che stare a parlare con un microfono davanti a non so quanti siete qua. Quindi mi scuso in anticipo perché io ringrazio tutta Mamoiara, tutte quelle persone che mi hanno scelto mi hanno ritenuto idoneo a ricevere questo premio così prestigioso, che è stato ricevuto da persone così importanti, così illustri nel passato. Per me è un onore e un piacere, non solo per quello che il premio rappresenta, ma perché poi per il posto dove viene dato questo premio.
Senza quelle cose che questo posto mi ha trasmesso, probabilmente non sarei qua a ricevere questo premio, non sarei la persona che sono. Quindi questo io vi ringrazio, per me è stato un piacere, non è stato semplice per me perché ho un po' di impegni, però ripeto, ringrazio anche per la vostra elasticità nel tempo, quindi che mi ha permesso di essere qua personalmente a riceverlo. Non sono un uomo che a cui piace parlare tanto, però spero, mi permetto di aggiungere una piccola nota. Questo premio lo voglio dedicare a una persona che per me è speciale, che è stata insieme a me sino a quando questa avventura è cominciata. Una persona che è stata con me nei momenti in cui le cose sono andate molto bene, ma ci sono stati anche dei momenti difficili e soprattutto in quei momenti questa persona mi ha sempre sorretto e mi ha sempre aiutato. E quindi questo lo voglio dedicare e lo voglio dividere anche a voi. Quindi concludo dicendo che comunque è stato anche un piacere per me venire a incontrare i ragazzi, i giocatori della Folgore che stanno tra l'altro facendo molto bene il campionato, sono terzi. Domani mister, bisogna mandarli tutti a dormire un po' presto così, compreso il mister, sì. Domani ci vuole una bella vittoria da celebrare, quindi sperando di riuscire come si dice, a colmare questo gap di 7 punti con la prima classifica che bisogna fare. È stato un piacere aver visto l'entusiasmo, tanti bambini che erano lì presenti, che ascoltavano con i genitori. Credo che questa sia una cosa veramente importante, un momento difficile per il calcio italiano, però il fatto di vedere realtà come quelle di Mamoiana incoraggia, perché alla fine il calcio anche a grandissimi livelli ha bisogno di realtà così, quindi bisogna sempre impegnarsi tutti quanti a mantenere l'entusiasmo, a mantenere vivo l'interesse da parte della gente per il calcio ma per lo sport in genere. Grazie. Allora, grazie. C'è un signore presente, il signor Roberto Foresti, che è un fotografo professionista romano. Chi vuole vedere un po' i suoi lavori, in questo momento c'è una mostra allestita presso la Prodotta. Che cosa? Prego. Buonasera a tutti. Come diceva questo piccolo presente, non si vede. È un quadro rappresentante appunto Maschera di Montones. Io l'ho intitolata Legami perché in 2 anni di frequentazione di questo magnifico, stupendo teatro, la mostra appunto la trovo fino al Carnevale. Grazie mille, scusatevi per questo piccolo. Dicendo che siamo molto onorati di averti qui. Io come Presidente ti presenterò la nostra società e la sua attività con i fini che ci siamo proposti di conseguire. In seguito poi Francesco, il Vicepresidente, ti farà un saluto in riferimento alla tua carriera e al significato che ha per noi l'averti qui. La nostra società nasce nel 1956 con il nome di Società Sportiva Raffaele De Solis. Nel 64 la società prende il nome di Folgore. Sono una forza trainante, in particolare seguo nel settore giovanile. Forse veramente pochi di noi ti conoscono il valore che hai avuto come calciatore e anche per le tue doti di umanità. Va bene. Caro Gianfranco, è un grande onore oggi averti qui con noi. Come società sportiva di Mamoiana, a pochi chilometri da Oriena, che ti ha dato i natali, oggi ci sentiamo orgogliosi di ospitarti e ci sentiamo siamo tuoi paesani di Barbagia, la terra che ci accomuna.
Vogliamo esserti vicini per condividere i valori sportivi e non solo, che sono stati sempre i tuoi compagni nella meravigliosa carriera che ti ha portato lontano, non solo nella strada del successo, ma fino ad attraversare il mare, ad andare in terre lontane e in particolare nella patria dove è nato il calcio, l'Inghilterra. Dappertutto hai portato i valori di grande sacrificio e impegno, rispetto per l'avversario delle regole, insieme a grande tecnica e estro che hanno fatto sognare noi e tutti gli appassionati di calcio del mondo. Vogliamo ricordare ai nostri giovani che il tuo percorso non è stato facile, non eri dotato fisicamente, ti ricordiamo da giovane gracilino, un piccolo sardo come ci sentiamo a volte un po' tutti, anche se siamo alti 2 metri. Tu però non ti sei dato per vinto, amavi il calcio e crediamo che in qualche maniera sentissi dentro di te il bisogno di esprimere, dominando la palla, costringendo la traiettorie balistiche e incollandola al tuo piede nel saltare l'avversario, quella frazione di bellezza che tutti noi ci portiamo dentro. Un po' come un pittore o un poeta che nell'usare il colore e le parole si sentono partecipi e fanno gli altri partecipi della sinfonia della creazione, della bellezza della vita. Da giovanissimo, si racconta, calciavi per ore il pallone contro un muro, di sinistro, di destro, d'esterno, d'interno, di collo, stoppavi, palleggiavi, colpivi di testa. Non badavi a chi ti diceva schernendoti che il calcio non ti avrebbe dato da vivere, che ti conveniva studiare. I soldi, i facili guadagni non erano la molla che ti animava, probabilmente sentivi che quella era la tua strada. Nessuna delle squadre di Serie A sulle prime ti ha notato, ma non ti sei abbattuto, hai continuato a lavorare solo. Non hai pianto maledicendo il mare che a volte sembra separarci dai sogni. Non hai ceduto alle lusinghe del bar e dell'alcol per stemperare le frustrazioni o alle cattive compagnie. Hai fatto tutta la gavetta giocando con la squadra del tuo paese, la Corrasi, in seguito la Nolese e infine la Torres. Seppure questa tua opera, noi crediamo, sia ancora all'inizio, perché se non hai avuto lo spazio che meritavi come giocatore della nazionale, lo potrai avere come suo allenatore, dopo giusta gavetta, come sei abituato a fare. Noi te lo auguriamo con tutto il cuore. Vogliamo anche ricordare che per le tue doti di umanità sei stato incaricato di rappresentare l'UNICEF e sei arrivato qui di ritorno dalla Malesia che visitavi come rappresentante del calcio europeo. La tua forza, crediamo, è stata l'umiltà, l'accettare il tuo limite. Tu, Gianfranco, lo hai dimostrato che appoggiando la vita sui valori cristiani, quali la famiglia, il rispetto dell'altro, la legalità, il lavoro, l'amore per la bellezza, lo sport, la nostra statura cresce e possiamo presentarci agli altri a viso aperto, senza nasconderci, un po' orgogliosi, un po' impauriti, dietro una maschera, anche fosse di mammutone. Possiamo essere così come te, veri sardi, cittadini italiani e cittadini universali, apportatori della nostra specificità e arricchiti dalla diversità degli altri. A proposito della famiglia, è giusto sottolineare che sicuramente tua moglie Franca ha tanto merito in tutto questo e ti è stata di grande sostegno nello svolgersi della tua carriera, oltre che essere protagonista nella vita domestica. Avete 3 figli, una bellissima famiglia, vi auguriamo di conoscere insieme i figli dei vostri nipoti. Che dire in finale? Siamo contenti di averti qui, caro Gianfranco, e contenti che il nostro comune abbia voluto conferirti l'onorificenza di Mammutone ad onore. Mammutone lo sei di sicuro, perché non hai mai rinunciato, metaforicamente, a ballare vicino al fuoco di Sant'Antonio, che ti ha riscaldato e illuminato, nonostante il mare tutto intorno. Grazie Gianfranco. Ti vogliamo dare subito un piccolo riconoscimento e viene il capitano della squadra a darvi un giorno.
un'altra cosa, vabbè, perché su YouTube non c'è, secondo me è uno dei gol più belli che ho segnato. L'ho segnato quando io e Biagio giocavamo assieme, ed era l'Amorese contro l'Alghero. Era una partita che tra l'altro io rientravo dopo un mese di infortunio, avevo una mononucleosi, ero rientrato e avevo giocato 20 minuti e avevo fatto un gol che secondo me è uno dei più belli che ho segnato, quindi era una cosa. Peccato non poterlo vedere. Vogliamo dare comunque anche non un riconoscimento, un mazzo di fiori a tua moglie proprio veramente perché gli riconosciamo la funzione importante che ha avuto nella sua famiglia. Tanti auguri perché è il compleanno di Franco. Allora, buonasera a tutti, grazie di essere qui. Adesso sono poche parole per cercare di introdurre, sperando che c'è una discussione con il pubblico. Società migliori, dobbiamo rivolgere la nostra attenzione come cittadini, genitori, insegnanti, amministratori, all'educazione dei nostri giovani, intervenire dove si verificano situazioni di disagio o malessere, senza tralasciare quelli che sembrano segnali poco importanti o trascurabili. Comunque sono qui e oggi al campo sportivo di Mamoiana sono tornato indietro di 41 anni fa, quando al campo sportivo della Corrasia a Oliena Gianfranco Zola indossava calzoncini e maglietta e veniva portato come mascotte all'età di 4 anni perché il padre, nonché presidente della Corrasi, Ignazio, diceva che portava fortuna. Ecco per quale ragione dico che oltre al sacrificio della moglie, ma da grande, un buon merito ce l'ha il suo piccolo ma grande frate, genitore, che l'ha portato in tutti i provini, l'ha portato in tutti i posti dove uno poteva sbizzarrirsi. Ecco perché dico ai ragazzi utilizzato che ci usa, diciamoci francamente, e manco l'uomo Maltina. Pertanto oggi sono in condizioni di dare ancora di più quello che ha dato Gianfranco in gioventù e poi cercare di gestirsi per l'avvenire, cercare di essere, se non tutti Zola, ma di essere delle bravissime persone e forse di occupare anche le sedie che occupano questi consiglieri e il sindaco in prima persona qui a Mamoiana, per gestire la società e a livello globale, come si dice, il mondo intero, perché è questo che veramente oggi si sta perdendo. E scusate, difendo la categoria, rispettate gli arbitri ed anche da Mamoiana è bene che qualche arbitro vada avanti. Ha detto molto importante. Quello che mi ha colpito oggi al campo è stato il fatto che oltre ai ragazzi e agli atleti in generale c'erano anche tanti genitori presenti. E questa è una cosa che vi dico, è una cosa molto importante. Giannetto diceva giustamente dell'opera di mio padre. Credo che uno dei più grandi meriti che avesse mio padre era proprio quello. Lui era sempre lì, era lì quando io dovevo andare a giocare fuori casa, quando andavo in rappresentativa, era sempre lì a portare sostegno, ma non era, il suo sostegno non erano nelle parole che magari mi diceva quando c'erano dei momenti difficili o dei momenti veri. Il suo sostegno era soprattutto nella sua presenza, e questa è una cosa molto importante, perché adesso ai giorni d'oggi nella nostra società ci sono talmente tante cose da fare per i ragazzi e per i genitori dei ragazzi,
Quindi è molto facile, succede spesso e volentieri, che i genitori prendono il ragazzo, lo portano al campo e vanno via. Però posso dirlo con assoluta certezza, anche perché in questo momento, anche perché sono un padre anch'io, per i ragazzi il fatto che il genitore sia lì presente, che lo stia guardando, che lo stia osservando, è una cosa talmente importante per la sua autostima, per la sua fiducia, che ha un valore inestimabile. Quindi il mio invito è un invito, ma più un invito è una preghiera, è che tutti i genitori si rendano conto di questa importanza e che siano sempre lì, in modo tale che i ragazzi possano vederli, perché poi in definitiva ogni ragazzo, ogni bambino, quello che vuole fare è vuole emulare il proprio genitore, lo vuole emulare, lo vuole soddisfare, lo vuole compiacere. Quindi il fatto che voi andate al campo e stiate là, lo seguite, lo guardate mentre si allena, mentre gioca, è una cosa talmente importante per il ragazzo che non sto io a descriverlo, qualunque psicologo, qualunque persona che conosce queste dinamiche ve lo può confermare. Quindi, ripeto, io una preghiera, mi associo a quello che ha detto Gunguri, è una cosa talmente importante e vitale per la crescita dei nostri ragazzi che va sottolineata e incoraggiata. Grazie. A Gianfranco, grazie molto anche per le cose che ci ha detto e soprattutto per queste ultime cose che ci ha ricordato adesso, cioè l'importanza dei genitori, quindi l'importanza della famiglia nel seguire e nell'educare i propri figli, iniziando anche dallo sport perché si occupa di sport e proseguendo poi con la scuola o con qualunque altra attività che coinvolgono i ragazzi e i giovani. Grazie ancora a tutti, c'è un piccolo rinfresco.